Don Basilio, cosa vengo qua all'intoppo? Come qua? Servitor, servitor di tutti quanti Che vuol dir tal novità? Di noi che mai sarà Di franchezza ci vorrà Di franchezza ci vorrà Don Basilio, come state? Come sto? Or che s'aspetta questa barba benedetta La facciamo sì o no? Questa barba la facciamo, la facciamo sì o no? Ora vengo, ora vengo Ehi, il curiale Il curiale Io gli ho narrato che già tutto è combinato Non è ver? Sì Sì Tuttioso Tuttioso Ma Don Bartolo spiegate E il dottore una parola E il dottore una parola Don Basilio, son da voi Ascoltate un poco qua Son da voi, son da voi Ascoltate un poco qua Fate un po' che vada via Che ci scopra un gran tivore Io mi sento il cor tremare Non vi state a disperare Della lettera, signore E il affare ancora non sa Ma che certo un mio pasticcio Non sorriva a indovinare Che ci scopra un gran tivore E il dottore una parola Sa Il pepele mio, signore Or lo mando via di qua Il pepele mio, signore Or lo mando via di qua Da un dottore una parola Che non sa Con la febbre Con la febbre Don Basilio Chi vi insegna Con la febbre A passeggiare Con la febbre E che vi pare Siete giallo Come un morto Sono giallo Come un morto Vagatella Cospeton Che tre barella Vagatella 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 Tre barella Tre barella Questo è febbre Scarlatina Corlattina Via Via Prendete Medicina Via Prendete medicina Non vi state a rovinar Presto Presto Andate a letto Voi paura Invernitate Dice bene Andate a letto Presto andate a riposar Presto andate a riposar Una borsa Andate a letto Ma che tutti Ma che tutti Siano d'accordo Presto a letto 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 E non sono sordo Non mi faccio, non mi faccio più prego Che calore, brutta c'è Brutta c'è Oh brutta stai Dunque vado Vada, vada Buonasera mio signore Buonasera, buonasera Buonasera mio signore Resta andate via di qua Buonasera mio signore Buonasera, buonasera Buonasera mio signore Resta andate via di qua Buonasera mio signore Buonasera, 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 mio signore, resta andatevi di qua. Buonasera, bendicore, buonasera, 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 bendicore, poi di mansi parlerà. Buonasera, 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 buonasera Buonasera, buonasera. Presco, presco, nattemelo, presco dante il mio tuo. Perciò, signor Don Bartolo, sono qua, sono qua. Stringi. Bravissimus. Rosina, Rosina, ascoltatemi. Ascolto, ascolto e conmi qua. A mezzanotte in tutto a prendere qui qui siamo. Perché la chiave abbiamo non veda dubitar. Non veda dubitar da dubitar da dubitar. E cos'è stato? Un non so che, un non so che nell'occhio. Guardate, non toccate. Soffiate, soffiate per pietà. A mezzanotte in tutto, anima mia t'aspetto. Io già l'istante a freddo che a te mi stringerà. A te mi stringerà. A te mi stringerà. A mezzanotte, amici! Ora per dirvi voglio, cara che il vostro foglio Perché non fosse inutile il mio travestimento Il suo travestimento. Bravo! Bravo, bravissimo! Sono Alonso, bravo e bravi, pace e gioia! Sono Alonso, bravo e bravo, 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 pace e gioia! Gravo! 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 Gravo!